Lunedì mattina 10 agosto in Piazzale Roma a Venezia, come potete vedere alle mie spalle un vai continuo di NCC, furgoni che portano, scaricano e caricano turisti in arrivo e in partenza da Venezia. E se le spiagge, almeno i dati forniti dalla località balneare di Jesolo, non sembrano avere il tutto esaurito per il weekend di Ferragosto, Venezia si conferma meta privilegiata da turisti da tutto il mondo, con una temperatura davvero africana, e i meteorologi parlano di punte proprio per il fine settimana ferragostano ancora più intense. E se il primo arrivo in città indubbiamente è in Piazzale Roma, eccoci qui spostati di pochi metri dove c'è l'approdo dei motoscafi per il passaggio, anche in questo caso carico e scarico di turisti. Vedete alle mie spalle quanti motoscafi in attesa di recuperare gruppi di vacanzieri che sono anche attesi dalle varie guide turistiche per l'esplorazione della città. Insomma, molti gruppi organizzati stiamo vedendo questa mattina a Venezia. Indubbiamente, per essere il 10 agosto, un movimento notevole. E nonostante la calura e l'afa, c'è chi non rinuncia al tradizionale tragitto in gondola. Stando ovviamente ai turisti che abbiamo incontrato e alle voci che abbiamo sentito, ci sono moltissimi stranieri, per lo più da fuori Europa. Abbiamo visto giapponesi, compagnie di giovani, anche coreani. Ci sono anche molti europei, una compagnia di norvegesi, segno che la città in queste giornate è letteralmente presa d'assalto da persone che arrivano da ogni parte del mondo, e la domanda sorge spontanea: forse questi sarebbero i giorni più indicati perché possa essere in vigore il contributo d'accesso che, come sapete, è finito a metà luglio, prima della festa del Redentore. Contributo d'accesso però che l'amministrazione comunale vuole ripensare, e probabilmente magari per il prossimo anno potranno esserci delle sorprese. Insomma, Venezia invasa da turisti di ogni nazionalità. È risaputo che nella settimana di Ferragosto i veneziani scappano se possono, si rifugiano in montagna o al lido di Venezia, e c'è anche chi chiude per ferie. Saracinesche abbassate, cartelli anche spiritosi da parte delle attività che operano per lo più con chi vive questa città e chi ci lavora durante l'anno. Evidentemente è un gruppo di persone, di pendolari, che in questo momento sono legittimamente in vacanza. Una delle attrazioni a cui spesso non rinunciano i turisti quando arrivano a Venezia, anche se non è periodo di carnevale, è quella tentazione di indossare un costume tipicamente veneziano del Settecento. Ma chissà se con queste temperature non passi la voglia a qualcuno di provare questa esperienza, perché indubbiamente erano abiti, come dire, impegnativi sotto il profilo della consistenza del tessuto.